Pace del Signore, fratelli cari, questa è una breve meditazione della sorellina Arianna. Ascoltate, chiedete al Signore discernimento, fratelli cari, perché abbiamo bisogno, ciascuno di noi, di ricevere direttamente dal Signore il pane della vita. Il Signore ha detto: le mie pecore conoscono la mia voce. Ma fratelli cari, se noi non andiamo alla fonte, se noi non cerchiamo il buon pastore, se non meditiamo la parola del Signore, il Signore non ci potrà rivelare le sue meraviglie. Io mi rallegro il cuore nel vedere come queste sorelle ed anche i fratelli stanno cercando la faccia del Signore, il Signore sta parlando ai loro cuori in profondità, fratelli cari. Ascoltate. Pace a tutti, condivido con voi questa meditazione che ho fatto con l'aiuto del Signore Cristo Gesù. L'ho fatta leggendo Ebrei 1:9. Tu hai amata giustizia ed hai odiata iniquità, perciò il Dio, l'Iddio tuo, ti ha unto d'olio di letizia più che i tuoi pari. E si riferisce al Signore Cristo Gesù, al Figlio. Dio Padre ha unto e riempito di olio dello Spirito Santo il Figlio di Cristo Gesù, più di tutti gli altri figli di Dio. Noi infatti siamo fratelli di Cristo, egli stesso ci chiama così. In Giovanni infatti 20, dal versetto 17 dice: Gesù le disse: non toccarmi, perciò che io non sono ancora salito al Padre mio, ma va ai miei fratelli e di loro che io salgo al Padre mio ed al Padre vostro ed all'Iddio mio ed all'Iddio vostro. Quindi noi siamo chiamati da Cristo Gesù fratelli suoi, perché siamo tutti figli di Dio, però non siamo ripieni d'olio come lo è Lui, Cristo Gesù, perché in Cristo abita la pienezza della deità, la pienezza di Dio, la pienezza dello Spirito Santo, tanto da essere immagine di Dio. Noi che siamo agli altri figli di Dio, invece siamo unti dallo Spirito Santo per chi lo ha ricevuto, ma non interamente come Cristo Gesù. Infatti siamo parti del suo corpo. In 1 Corinzi 13:9 c'è scritto: poiché noi conosciamo in parte ed in parte profetizziamo, ma quando la perfezione sarà venuta, allora quello che è solo in parte sarà annullato. Perciò che noi vediamo ora per specchio, in enigma, ma allora vedremo faccia a faccia. Ora conosco in parte, ma allora conoscerò come ancora sono stato conosciuto. Perché noi vediamo solo in parte? Perché non abbiamo la completa unzione come Cristo Gesù, non abbiamo la pienezza dello Spirito Santo, dell'olio di unzione da parte di Dio dentro di noi come ce l'ha Cristo Gesù. Quindi conosciamo in parte. Perché? Perché siamo parti del corpo di Cristo, infatti ad ognuno tocca un'opera diversa e la rivelazione su aspetti diversi della parola di Dio, però non bisogna stare attenti, non rivelazioni diverse su una medesima cosa, perché è uno lo Spirito che rivela, che è lo Spirito Santo. Ma quando la perfezione invece sarà venuta, quindi il regno di Dio, la Gerusalemme celeste nostra madre, sarà venuta, noi non saremo più solo una parte e non vedremo più solo in parte, sapremo tutto, vedremo tutto, perché saremo tutt'uno con Dio. Gloria a Dio, pace a tutti, amen. Gloria a Gesù. Fratelli cari, l'anima mia gioisce nel vedere queste opere che fa il Signore, fratelli cari. Chiedete a Dio, vedete quanto è grande l'opera che il Signore fa. Fratelli cari, fate a gara, cercate la parola di Dio, spendete del tempo, fratelli cari, a cercare la faccia del Signore, perché il tempo nostro, fratelli cari, ci è stato dato dal Signore e molte volte diciamo non ho tempo, fratelli cari, però quando abbiamo qualche problema vorremmo che il Signore venga a sirene spiegate, fratelli cari. Io spero che il Signore veramente ci possa mettere a tutti fame e sete della sua parola. Dio ci benedica. Alla prossima, se non viene il Signore prima.